Sono delle storie intrecciate con un sfondo Venezia, nel senso che è il punto di vista dei malavitosi veneziani su storie patrie particolarmente interessanti. Una è il delitto Scopelliti, mai risolto, e l'altra è il depistaggio su Scarantino. Il depistaggio Scarantino, cioè l'attentato di Via D'Amelio, è stato scritto praticamente di tutto. Quel che non si sapeva è che in realtà il depistaggio più importante della storia patria, relativo alla strage di Via D'Amelio, cioè all'uccisione Borsellino, in realtà parte da Venezia. Il depistaggio è tutto veneziano, perché viene sgombrato addirittura un piano intero del carcere di Santa Maria Maggiore per ospitare Scarantino e l'uomo che secondo la polizia dovrebbe dare indicazioni precise sul fatto che Scarantino sia un pentito vero o falso, e cioè Vincenzo Pipino, che è un ladro veneziano. In realtà da lì parte il più grande depistaggio della storia patria. No, è importante Venezia non solo perché è città unica al mondo, come sappiamo, la retorica dice città degli innamorati, è anche città di malavita. Ed è una città che produce un tipo di malavita molto particolare, che poi ha a che fare con mafia e banda della Magliana a Roma, e quindi ricostruire la storia dal punto di vista dei veneziani diventa importante per capire quella parte che non è mai stata raccontata. Quindi la particolarità di Venezia è fare da sfondo a vicende nazionali che non hanno ripercussioni dirette su Venezia, ma che hanno ripercussioni dirette sulla vita di tutti noi. Qui non si parla più di infiltrazione mafiosa, ma si parla di radicamento, e di conseguenza il nostro oggettivo contributo è quello di mettere quanto più a disposizione del pubblico, all'interno e all'esterno del Consiglio regionale, testi che siano in grado di far rendere conto dell'inquietante mondo che sta dietro alla nostra vita normale e che in realtà ci vede, come dire, all'interno di un rischio sia da un punto di vista istituzionale e politico che da un punto di vista imprenditoriale ed economico. Imprese, semplici cittadini, così come amministratori locali e istituzioni sono a rischio e devono essere unitamente coraggiosi nel dire di no e nell'informarsi, nel saper distinguere che cosa significa legalità dall'illegalità gestita dalla malavita.